Padova accoglie per 3 giorni la festa dell'Associazione Nazionale della Polizia di Stato, con eventi che coinvolgeranno la cittadinanza. Con dignità e onore, questo è il titolo del 9° raduno nazionale che si svolge ogni 3 anni e che questa edizione ha scelto Padova per le sue iniziative, che vedranno la presenza anche del ministro dell'Interno Matteo Piantedosi e del capo della Polizia Vittorio Pisani. Il primo appuntamento a Palazzo Angeli, dove verrà inaugurata una mostra delle divise storiche della Polizia. Sabato invece al BOA un convegno sulla violenza di genere che vedrà ospite Gino Cecchettin. La Santa Messa alla Basilica di Sant'Antonio e la sera al Teatro Verdi il concerto della Banda della Polizia. Evento principale e conclusivo domenica mattina in Prato della Valle, con la sfilata di 5.000 pensionati della Polizia di Stato che arriveranno da tutta Italia. È importante capire che la Polizia di Stato non è solo quella che svolge servizio nell'estate, quella per la sicurezza. La Polizia di Stato è anche coloro che, tolta la divisa, ne mettono un'altra, che non è la divisa di riferimento per la sicurezza, ma è una divisa di solidarietà, perché le attività che svolgiamo, soprattutto di tipo volontaristico, ma non solo, abbiamo aperto attualmente le associazioni sportive dilettantistiche per aggregare soprattutto nelle città più complesse i ragazzi, perché a noi interessano i giovani che devono, come dire, crescere e maturare. Cerchiamo di essere presenti. Sfilerà anche una delegazione di poliziotti ucraini alla presenza del ministro Piantedosi e del capo della polizia. Antenna 3, canale del nostro network Media Nord-Est, trasmetterà in diretta domenica mattina dalle 10 la sfilata, mentre domenica sera andrà in onda il concerto al Teatro Verdi della Banda della Polizia. Per il questore di Padova, Marco Dorisio, questi 3 giorni sono l'occasione di mostrare il forte legame della città con la Polizia di Stato. Questo è un momento proprio importante anche per ringraziarli e quindi per farsi così apprezzare e conoscere che la città a sua volta, in questo caso Padova, contraccambia e ricambia.